Basti, fogni, pazienza, via! Seguilo! Non posso spaventare. Basti, porta pallina. Basti, bravo! Vieni, porta pallina, bravo mio figlio. Pronti, pazienza, via! Porta pallina, basti. Dai, vieni qua. Vieni, porta pallina. Poi, basti. Non ci stupo, si ha fatto il paventare e sbeve. Proprio brutto. Vieni, dai, rossi, partenza, via! Porta pallina, basti. Dai, vieni, mi piega la mamma. Oh, bravo! Ma invece, vieni qua da dietro, vieni. Non fai chiedendo. Pronti? Pronti? Basti! Via! Porta pallina, basti. Vieni. Vieni, topino. Vieni qua. Vai a vedere come sei bravo. Porta pallina, mamma. Qua. Qua. Troppe. Porta pallina. Bravo. E' pronto? Pronto? Pronto?